Signori, il loro nome nasce da un proverbio triestino che più o meno dice di quello che c'è nulla manca da cui tradotto, siori e siore, i c'è quel che c'è in un numero di varietà scoppiato E allora andiamo a presentare un pezzo di nostra composizione, un pezzo musicale per l'appunto, un cavallo di battaglia direi, intitolato Passerà Esatto, questo motivo si intitola Passerà ma l'accento è un po' ballerino Per eseguire questo motivo necessitano due cose fondamentali Ok, la prima, una concentrazione assoluta da parte vostra e da parte nostra Sì, sì, noi siamo pronti, vai La seconda è che Spago, tu gentilmente, vieni qui, ti metti in un angolo e non dai fastidio Pronti ragazzi? Gentilmente, Spago Siamo pronti? Molto gentilmente Non c'ho fatica a trovare un angolo su questo palco, non è facile, diciamo Sto qui? Siete tutti geometri, lo so che non c'è l'angolo, Spago è immaginario, stai lì un attimo e non dare fastidio Qui, concentrati Ragazzi, concentrati Allora io canto da qui, vai No, Spago, il numero è completo, gentilmente ti metti lì Ragazzi, concentrati Non canto io? Sbringo Sei concentrato? Cosa faccio? Sei concentrato? Guardami qui Dai E io cosa faccio qua? Niente Vai Vai Guardami qui Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ha fatto bene, ha fatto male. Ma guarda questo qui, guarda. Migliacco, tiri le orecchie perché le trovi facili. Ragazzi vi voglio concentrati, non distraetevi. Perché mi ha tirato le orecchie? Perché non devi cantare, l'abbiamo detto un attimo fa, non cantare. Vabbè, cosa faccio io? Spago, fai quello che vuoi ma non cantare. Ragazzi concentrati, sbringo, vai. Fai, fermi. Cosa c'è? Guarda, guarda cosa c'è, guarda. No, faccio una solo, sono rimasto solo. Tamburello sul cappello, vai. Vabbè, se deve rovinare... Ecco. Aia, oh! Aia cosa che non ti ha neanche toccato adesso proprio a volerlo. È aggressivo. Ma fa bene, fa bene fa. Non devi cantare. Ho cantato? Sì che hai cantato. E allora, dimmi le parole. Ho fatto un po' di afro-cubalismi da accompagnamento. Spago, non servono, il numero è completo. Vabbè, allora, cantare non si può, suonare neanche. Allora, io cosa sono qui a fare? Allora ditemelo voi. Siccome devi trovare un uomo, siccome... Ma che cosa ne faccio fare a questo qua? Comunque cosa, se no il numero non può seguire. Trovami un uomo, una parte. Va bene, va bene. Vuoi fare qualcosa? Eh, e no, mi sono vestito così per fare un colloquio di lavoro. Volevo diventare consulente globale programma Fininvest, cos'è? Italia, programma Italia. Vabbè, dai. Va bene. Trovami un uomo, dai. Sì, se sono qui ci sarà una ragione. Ho capito, fai così, balla. Ecco, va bene a tutti? Sì, balla però muto. Balla. Questa è già un'idea. Ok. Non cantare. Esatto. Faccio una coreografia mia? Sì, ma non cantare. La so, non è che ho bisogno di parlare. Springo. Ragazzi. Oh, voglio! C'ho mai spicciato o no? Eh? Ma sto caro è un piccolo. Ecco. Ecco. Allora, springo. Concentrato. Vai. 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 Ehi pensieri per la testa, tutti passano e uno resta. Poi con il tempo si è cambiato, ma questa idea non ti ha lasciato. E poi comunque continuare a andare a yoga. E poi comunque continuare a fare sciola. Ma la voglia di pensare a questa cosa non ti passerà. Passerà quest'anno. Passerà a questa deciso. Passerà il 21. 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 Ma a noi non smetterà mai. Ti piace ci la passerà. Passerà quest'anno. Passerà il 21. Passerà il 21. Vabbè allora così mi rovini la coreografia Allora di che c'è qualcosa di personale Allora cantare non si può ballare neanche Allora dimmi dai cosa devo fare io Aia, tieni giù le mani Biondino Se dico stop e si fermano tutti Quindi gentilmente ti fermi anche tu Ok? Biondino Allora numero uno a tua moglie piace così Numero due io sto facendo un numero dinamico Non è che posso fermarmi al volo così All'improvviso Giovane a parte il fatto che sono negoziato da sei anni Ma se quello si è fermato così Tu ti puoi fermare in qualsiasi modo Ok? Lui avrà i suoi problemi io ne ho altri Io sto ballando Allora sono tutti fermi Continui a muoverti Allora se io Quando ballo io sono una Un volo Non è che all'improvviso tu puoi bloccarmi Puoi inibire la mia voglia di esprimermi Perché è difficilissimo Se io sto ballando mi trovo l'improvviso È perfetto Fermo così Un, due, tre, quattro Stop In volo? Stavo Vabbè Sì ma stop vuol dire immobile Come tutti Fermo Fermo Vabbè Se ti sbrighi se no vado giù Sì vabbè ma se ti muovi non posso andare avanti Allora fermo Vabbè Continua a muoversi Ecco allora stiamo lì Troppo tardi mamma Hai visto? Sei contento? Sono andato giù Giovane Oh cos'è? È molto meglio Perché così non cadi più Ok? E no guarda C'è una cosa che mi piace Mamma Ma il suo nome non si dice Cos'è? È una cosa sempre in voga Però Che non passa mai di moda E qui comunque continuano ad andare in yoga E qui comunque continuano a farsi Ma la voglia di pensare a questa cosa Non ti passerà Passerà quest'anno Passerà il venturo Ma a noi non smetterà mai di piacerci la Passerà quest'anno Passerà il venturo Ma a noi non smetterà mai di piacerci la Passerà Passerà Ciao Tutti E c'è quel che c'è E Giorgio cent'amore E c'è quel che c'è In un numero che piace tantissimo agli italiani E c'è quel che c'è Signore e signori in esclusiva solo per voi questa sera Stiamo per presentarvi il più grande comico di musical del secolo E le sue nazi girls E c'è quel che c'è E c'è quel che c'è E c'è quel che c'è